Tenire, tenere, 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 avite, invitare, invitare, avite. Invitare, avite, invitare, duane, costume, duane, costume, duane, costume, fore, foresta, fore, foresta. Fore, foresta, fore, foresta. Vol, volo, vol, volo. Volo, vol, volo. Siege. Pusto sedere. Siege. Pusto sedere. Siege. Pusto sedere. Capitaine. Capitano. Capitaine. Capitano. Capitaine. Capitano Rotar Ritardo Rotar Ritardo Rotar Ritardo Rotar Ritardo Bucle Allacciare Bucle Allacciare Bucle Allacciare Bucle Allacciare La tour Torre La tour Torre La tour Torre La tour Torre Tenire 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 Tenere A vitae Invitare A vitae Invitare Doan Costume Doan Costume Forre Foresta Fore Foresta Vol Volo Vol Volo Siege Postume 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 Capitano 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 Rotar Rotare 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 Bucle Allacciare Bucle Allacciare La tour Torre La tour Torre Loan Lontano Loan Lontano Loan Lontano Loan Lontano Partire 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 Article Articolo Article Articolo Articolo Articolo, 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 suè, desiderio, suè, desiderio, suè, desiderio, port, cancello, port, cancello. Porte, cancello, port, cancello, all'estero, all'estero, all'estranger, all'estero, all'estranger, all'estero, avion, aereo, avion. Aereo, avion, aereo, avion, aereo. Plus, tavola, plus, tavola. Plonche, tavola, plonche, tavola. Limite, limite. Limite, liè, limite, liè, limite. Epice, speziato. Epice, speziato. Epice, speziato. Epice, speziato. Loan. Lontano. Loan. Lontano. Partiu. Partire. Partiu. Partire. Partire. Articolo. Articlo. Articolo. Partire. Suè. Desiderio. Suè. Desiderio. Port. Porte, cancello, porte, cancello, all'estranger, all'estero, all'estero, avion, aereo, avion, aereo, planche, tavola, planche, tavola. Lié, limite, lié, limite, épicé, speziato, épicé, speziato, étranger, straniero, étranger, straniero, étranger, straniero, étranger, straniero, étranger. Straniero Liberté Libertà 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 Constructeur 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 Déprimé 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 deprimer deprimere null part da nessuna parte null part da nessuna parte null part da nessuna parte enregistrer salvare enregistrer salvare enregistrer salvare enregistrer salvare pubel bidone pubel bidone pubel bidone cintura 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 recycler riciclare recycler riciclare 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 Sal de bain, bagno, etranger, straniero, etranger, straniero, libertà, libertà. Liberté, libertà, constructeur, costruttore, constructeur, costruttore, déprimé, déprimere, déprimere, nulle part, da nessuna parte, nulle part, da nessuna parte. Enregistrer, salvare, enregistrer, salvare, poubelle, bidone, poubelle, bidone, cintura, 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 recicler, riciclare, recicler. Riciclare Sal de bain Bagno Sal de bain Bagno Preté Prestare Preté Prestare Preté Prestare Preté Prestare Prestare Chef Capo Chef Capo Chef Capo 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 per cento bros spazzola bros spazzola bros spazzola bros spazzola pluto piuttosto pluto piuttosto pluto piuttosto pluto piuttosto ter terra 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 è orientale è orientale è orientale è orientale gentillum signore gentillum signore gentillum signore agriable piacevole agriable piacevole agriable piacevole prete prestare prete prestare chef capo chef capo au lieu anziché au lieu anziché per cento per cento per cento bros spazzola bros spazzola pluto piuttosto pluto piuttosto ter terra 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 è orientale è orientale gentillum signore gentillum signore agriable piacevole agriable piacevole compagnia aerea compagnia aerea compagnia aerea compagnia aerea compagnia aerea compagnia aerea linea aerea une maniera senso unico Un manier, senso unico, due, dovuto, due, dovuto, due, dovuto, due, dovuto, due, dovuto. robinetto attendre aspettarsi attendre aspettarsi attendre aspettarsi attendre aspettarsi enorme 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 impressionant impressionante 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 Impressionant Impressionante Cote Costa Cote Costa Cote Costa Costa Ni Ne Ni Ne Ni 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 Ne Herbe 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 Compagnie Aérienne Lini Aérea Compagnie Aérienne Lini Aérea Un Manier Senso Unico Un Manier Senso Unico Du Dovuto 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 Robinet Robinetto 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 Attend Atle Att professore Aspettarsi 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 E Norme I Enorme игр I Impressionante I Impressionante Impressionante. Cote. Costa. Cote. Costa. Ni. Ne. Ni. Ne. Erba. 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 Oceano. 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 Mouton. Pecora. Mouton. Pecora. Mouton. Pecora. Mouton. Pecora. Calendrier. Calendario Calendario Un hotel Un hotel Un hotel Un hotel Un hotel Dieu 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 Dio. Dio. Reutilizzazione. Riutilizzo. Reutilizzazione. Riutilizzo. Reutilizzazione. Riutilizzo. Reutilizzazione. Riutilizzo. Mervei. Meravigliarsi. Mervei. Meravigliarsi. merveille meravigliarsi merveille meravigliarsi foot colpa foot colpa foot colpa foot colpa relation amicale amicizia relation amicale amicizia cadeau regalo cadeau regalo cadeau regalo cadeau regalo oceano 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 mouton pecora mouton pecora calendrier calendario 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 un hotel hotel un hotel hotel dieu dio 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 riutilizzazione riutilizzo riutilizzazione riutilizzo merveille meravigliarsi merveille meravigliarsi foot colpa foot colpa relation amicale amicizia relation amicale amicizia cadeau regalo onetti omestà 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 tesoro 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 difficulte guaio difficulte guaio difficulte guaio onetti omestà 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 Intelligent Intelligente Coo Soffio Coo Soffio Coo Soffio Soffio Frappé Battere Frappé Battere Frappé Battere Frappé Battere Am Anima Am Anima Am Anima Derangé Irritato Derangé Irritato Derangé Irritato Derangé Irritato Pardonnè Perdonare Pardonnè Perdonare Pardonnè Perdonare Pardonnè Perdonare Onnette Onestà Onnette Onestà Tresor Tresor Tesoro Tresor Tesoro Difficulté Guaio Difficulté Guaio Onet Onesto Onet Onest Intelligent Intelligent Intelligente Intelligente Guaio Soffio Guaio Soffio Frappé Battere Frappé Frappé Battere Am Anima Am Anima Derangé Irritato Derangé Irritato Pardonnè Perdonare Pardonnè Cuore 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 Matière Importa Matière Importa Matière Importa Mater Importa Incroyable Incredibile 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 Humano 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 Kilometro Surface La zona Desolé Desolato Desolé Desolé Desolato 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 riempire vale valle vale valle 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 cuore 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 matière importa matière importa incroyable incredibile incroyable incredibile humain humano humain humano chilometre chilometro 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 surface la zona surface la zona desolée desolato desolée desolato risultato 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 remplir riempire remplir riempire valet valle valle la larong linguaggio la lengue linguaggio la long linguaggio la long linguaggio metro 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 pascolare pascolare supporre bu di bell'aspetto bu di bell'aspetto bu di bell'aspetto bu di bell'aspetto dunc perciò dunc perciò dunc vacanza organizzazione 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 blessi male blessi male blessi male blessi male perciò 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 totale entier totale entier totale la lang linguaggio la lang linguaggio metro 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 pature pascolare pature pascolare supposere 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 vacanza vacanza organizzazione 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 blessi male blessi male entier totale entier totale su saltare su saltare su saltare su saltare conti contare conti contare conti contare conti contare può vaso può vaso può vaso può vaso prevenir impedire prevenir impedire prevenir impedire prevenir impedire ordine regolare ordine regolare ordine regolare ordine regolare mirroir specchio mirroir specchio mirroir specchio mirroir specchio mochi metà moitié metà moitié metà moitié guerra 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 Trimestre Fin Fine Fin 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 Fine Sous Saltare Sous Saltare Comté Contare Comté Contare Po Vaso Po Vaso Prevenir Impedire Prevenir Impedire Ordinaire Regolare Ordinaire Regolare Mirroir Specchio Specchio Mirroir Specchio Moitié Metà Moitié Metà Guerra Guerra Trimestre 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 Fin Fine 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 Trattare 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 Credere Credere Fantôme Fantasma Fantôme Fantasma Fantôme Fantasma Fantôme Fantasma Tour Trucco Tour Trucco Tour Trucco Tour Trucco Récolt Raccogliere Récolt Raccogliere Récolt Raccogliere Récolt Raccogliere Celebre Celebrare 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 Tradizionale Croissance Crescita Pregare Trattare Credere Croyer Credere Fantôme Fantasma Fantôme Fantasma Tour Trucco Tour Trucco Récolte Raccogliere Récolte Raccogliere Celebrer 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 Puisque Da Puisque Da Tradizionale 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 Croissance Crescita Croissance Crescita Prie Pregare Prie Pregare Occidentale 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 Commence inizio comment c'è inizio comment c'è inizio comment c'è inizio inondé alluvione inondé alluvione inondé alluvione inondé alluvione catastrofe disastro catastrofe disastro catastrofe disastro katastrofe disastro tremblement de terre terremoto tremblement de terre tre embroider vent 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 vento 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 roche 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 ancora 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 sandra cenere detruire distruggere detruir distruggere detruir distruggere detruir distruggere occidental occidentale occidental occidentale commencée inizio commencée inizio inondée alluvione inondée alluvione catastrofe, disastro, disastro, tremblement de terre, terremoto, tremblement de terre, terremoto, vent, vento, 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 roche, roccia, roche, roccia, ancora, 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 cendre, cenere, cendre, cenere, detruire, distruggere, detruire, distruggere, eclaté, eruttare, eclaté, eruttare, eclaté, eruttare, orage, tempesta, orage, tempesta, orage, tempesta, Tempesta Dine Cena All'interieur Dentro All'interieur Dentro All'interieur Dentro Enterer Seppellire Enterer Seppellire Enterer Seppellire Enterer Seppellire Suf Trane Suf Trane Suf Trane Suf Trane Batteria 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 Charité Carità Charité Charité Carita Charité Carita Festival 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 monstro mostro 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 eclatè eclatè orage tempesta orage tempesta diner cena diner cena all'interieur dentro all'interieur dentro enterer seppellire enterer seppellire soff trane soff trane batteri batteria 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 charité carità charité carità festival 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 mostro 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 hv completare hv completare hv futuro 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 Fatighe Stanco Conduire Guidare Conduire Stenso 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 sens senso la vitesse velocità la vitesse velocità la vitesse velocità la vitesse velocità poussi spingere poussi spingere poussi spingere poussi spingere verifier dai un'occhiata verifier dai un'occhiata verifier dai un'occhiata verifier dai un'occhiata cu costo cu costo cu costo cu costo l ala l ala l ala hv completare hv completare hv completare guidare, conduire, guidare, sens, senso, sens, senso, la vitesse, velocità, la vitesse, velocità, pusse, spingere, pusse, spingere, verifier, dai un'occhiata, verifier, dai un'occhiata, q, costo, q, costo, l, ala, l, ala, system, sistema, system, sistema, system, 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 sistema, paye, pagare, paye, pagare, paye, pagare, sècle, secolo, sècle, secolo, sècl, sècle, secolo, act, atto, att, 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 atto real vero real vero real vero real vero mondo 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 mordere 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 rendere Faire Rendere Faire Rendere Faire Rendere Parmi Tra Parmi Tra Parmi Tra Parmi Tra Ancien Antico Ancien Antico Ancien Antico Ancien Antico System Sistema System Sistema Payer Pagare Payer Pagare Siecle Secolo Siecle Secolo Act Atto Act Atto Real Vero Real Vero Vero Monde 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 Early Monde Electric Vero Movio Marjo Invito Vero Ni anyways Vero Dos antico mesurare mistero mistero tomba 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 outil instrumento outil instrumento prezioso prezioso brick mattone brick brick mattone emperor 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 traffic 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 press stampa press stampa press stampa press stampa corrispondant amico di penna corrispondant amico di penna corrispondant amico di penna messer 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 mister mister Mistero. Tomba. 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 Uti. Strumento. Uti. Strumento. De valeur. Prezioso. De valeur. Prezioso. Brick. Mattone. Brick. Mattone. Emperor. Imperatore. Emperor. Imperatore. Traffic. Traffico. Traffic. Traffico. Press. Stampa. Press. Stampa. Correspondant. Amico di penna. Correspondant. Amico di penna. Decalage. Recalage. Retardo. Retardo. Decalage. Retardo. Decalage. Retardo. Ver. Verso. Ver. verso piramide piramide esterno esterno aeroporto aeroporto pavé pavimentare pavé pavimentare serio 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 salutare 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 aumentare augmenter aumentare augmenter aumentare augmenter aumentare coûteux costoso coûteux costoso coûteux décalage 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 ritardo ver verso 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 piramide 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 port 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 pavimentare pavé pavé pavimentare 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 costoso coûteux costoso échoué fallire échoué fallire échoué fallire échoué fallire culture cultura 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 simile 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 solitaire solitario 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 Vole. Rubare. Vole. Rubare. Vole. Rubare. Vole. Rubare. Vole. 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 Perfetto. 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 Perfezionare Prendersi conto Prendersi conto Prendersi conto Non più O Non più O Non più O Non più O Bien che Sebbene Eshue Fallire Eshue Fallire Culture Cultura Culture Cultura Simile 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 Solitario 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 Voler Rubare Voler Rubare Pouă Poulet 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 Parfait Perfezionare Parfait Perfezionare Prendre conscience de Rendersi conto Prendre conscience de Rendersi conto Non plus O Non plus O Bien que Sebbene Bien que Sebbene Bra Braccio Bra Braccio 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 Aveugle Cieco Aveugle Cieco Aveugle Cieco Aveugle Cieco Entrainer Allenatore Entrainer Allenatore Entrainer Allenatore Entrainer Allenatore Guide Guida Guide Guide Guida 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 operazione polo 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 puissance energia puissance energia puissance energia puissance energia serie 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 perdere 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 suggerire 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 Bra. Braccio. Braccio. Aveugle. Cieco. Aveugle. Cieco. Entraineur. Allenatore. Entraineur. Allenatore. Guide. Guida. Guide. Guida. Operazione. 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 Pol. Polo. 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 Puissance. Energia. Puissance. Energia. Seri. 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 Perdre. Perdere. Perdre. Perdere. Suggerire. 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 Biscuit. Biscotto. Biscuit. Biscotto Biscuit Biscotto Biscuit Biscotto Joyeux Allegro Joyeux Allegro Joyeux Allegro Joyeux Allegro Diamant Diamante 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 Sentimo Scintillio Sentimo Scintillio Sentimo Scintillio Sentimo Centillio Sommet Vertice Sommet Vertice Sommet Vertice Sommet Vertice Tamburo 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 Tambur Tamburo Vraiment Veramente Vraiment Veramente Vraiment Veramente Vraiment Veramente Réunion Riunione Réunion Riunione Réunion Riunione Réunion Riunione Separé Separato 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 Difference Differenza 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 Biscuit Biscotto Biscuit Biscotto Joyeux Allegro Joyeux. Allegro. Diamant. Diamante. Diamant. Diamante. Sentiment. Scintillio. Sentiment. Scintillio. Sommet. Vertice. Sommet. Vertice. Tambur. Tamburo. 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 Vraiment. Veramente. Vraiment. Veramente. Réunion. Riunione. Réunion. Riunione. Separé. Separato. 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 Difference. Differenza. Difference. Differenza. Handicapé. Portatori di handicap. Handicapé. Portatori di handicap. Handicapé. Portatori di handicap. Handicapé. Portatori di handicap. Instructeur. Conquistare. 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 trompé toufa trompé toufa trompé toufa trompé toufa trompé toufa bambou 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 BAMBU BIENEME AMATI LE BRUTTO LE BRUTTO LE BRUTTO LE BRUTTO CHEVAL CAVALLO CHEVAL CAVALLO CHEVAL CAVALLO CHEVAL CAVALLO LE TECHNOLOGY TECHNOLOGY La tecnologia Elan Lento Elan Lento Elan Lento Elan Lento Handicapé Portatori di handicap Handicapé Portatori di handicap Instructeur Istruttore Instructeur Istruttore Conquerir Conquistare Conquerir Conquistare Tromper Tuffo Tromper Tuffo Bambou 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 Bien-aimé Amati Bien-aimé Amati Le Brutto Le Brutto Cheval Cavallo Cavallo Cheval Cavallo La technologie Tecnologia La technologie Tecnologia Elan Lento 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 Largo Largo Large Largo Large Largo Largo Telefono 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 cervello cervello corto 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 exchange scambio exchange scambio exchange scambio exchange scambio a peine quasi a pen quasi a pen quasi a pen quasi permetti Permettere Musician Musicista musicien musicista musicien musicista effectuer eseguire effectuer eseguire effectuer eseguire effectuer eseguire refuser rifiuto refuser rifiuto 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 large largo large largo telefono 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 servo cervello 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 corto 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 exchange scambio exchange scambio appena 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 quasi permettra permettere permettra permettere musicien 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 musicista musicista effectuer eseguire effectuer eseguire refuser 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 pilota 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 se soucier cura se soucier cura se soucier cura indépendence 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 devenir diventare devenir diventare devenir diventare devenir diventare conduttore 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 concorso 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 camaraderie associazione camaraderie associazione camaraderie associazione camaraderie associazione voce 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 coral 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 ante si vergogna ante si vergogna ante si vergogna ante si vergogna pilota pilota pilote, pilota, se sucier, cura, se sucier, cura, indipendence, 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 devenir, diventare, devenir, diventare, conduttore, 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 concours, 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 concorso, camaraderie, associazione, camaraderie, associazione, voce, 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 corale, coro, corale, coro, honte, si vergogna, honte, si vergogna, full, folla, full, folla, full, folla, full, folla, moi, meno, moi, meno, moi, meno, moi, meno, avocat, avocato, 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 avocato lour pesante la communication comunicazione la communication comunicazione la communication comunicazione la communication comunicazione bureau del desktop bureau del desktop bureau del desktop bureau del desktop sito internet sito web sito web sito internet sito web sito internet sito web bon dessiné comico bon dessiné comico bon dessiné comico banal banale banal e banale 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 region delta regime dieta regime dieta regime dieta full folla full folla moi meno moi meno avocat avvocato avocat avvocato lour pesante lour pesante la comunicazione comunicazione la comunicazione comunicazione bureau del desktop bureau del desktop sito internet sito web sito internet sito web bande dessinée comico bande dessinée comico banale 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 regime dieta regim dieta teatro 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 disparaître disparaître scomparire disparaître condanna condanna frase pandre dipingere pandre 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 dipingere pandre dipingere bureau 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 ufficio bureau ufficio po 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 postale park po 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 to cartolina, experience, esperienza, sal, sporco, sal, sporco, sal, sporco. Vista, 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 teatro, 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 disparate, scomparire, disparate, scomparire, frase, condanna, frase, pendre, dipingere, pendre, dipingere, bureau, ufficio, bureau, ufficio, pochi, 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 carte postale, cartolina, cartolina, experience, esperienza, experience, esperienza, sal, sporco, sal, sporco, vu, vista, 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 marron, marrone, marron, marrone, marron, marrone, Tandiche. Mentre. Crayon. Matita. Movimento. Grasso. Grasso. Enveloppe. Enveloppe. Busta. Enveloppe. Busta. Enveloppe. Busta. Choisir. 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 Scegliere. Bibliotec. Biblioteca. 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 pianista monte salire monte salire monte salire monte salire marron marrone marron marrone tandique mentre tandique mentre crayon matita crayon matita movimento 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 grass grasso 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 enveloppe busta enveloppe busta chiamata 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 pianista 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 monte salire monte salire form modulo form modulo form modulo form modulo nuage nu v nuage nu v nuage nu v actuelle attuale actuelle attuale actuelle attuale actuelle attuale, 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 du sud, meridionale, du sud, meridionale, du sud, meridionale, du sud, meridionale, discorso urli ululato urli ululato urli ululato urli ululato rù viale rù viale rù viale rù viale nazionale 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 obje oggetto obje oggetto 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 popcorn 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 pop corn pop corn pop corn pop corn form modulo form modulo nuage nube nuage nube attuale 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 du sud meridionale du sud meridionale discurso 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 urlé ululato urlé ululato rù viale rù viale nazionale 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 obje oggetto obje oggetto pop corn pop corn pop corn pop corn classic classico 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 classico, pacifico, rendez-vous, appuntamento, rendez-vous, appuntamento, rendez-vous, appuntamento, rendez-vous, appuntamento, ordure, sciocchezze, ordure, sciocchezze, sole, terra, sole, terra, sole, terra, sole, terra, special, speciale, speciale, special, speciale, Speciale Moyenne Media Temperatur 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 Polluer Inquinare Polluer Inquinare Polluer Inquinare Polluer Inquinare Rapport Rapporto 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 Classico Pacifico Rendez-vous Appuntamento Rendez-vous Appuntamento Ordure Sciocchezze Ordure Sciocchezze Sole Terra Sole Terra Special Speciale Special Speciale Moyenne Media Moyenne Media Temperature Temperature Polluer Inquinare Polluer Inquinare Rapporto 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 La glass La glass La glass Ghiaccio La glass Ghiaccio La glass Ghiaccio Fondre Fusione, fondre, fusione, fondre, fusione, fondre, fusione. Rapido, pui, pioggia, pui, pioggia, pui, pioggia. Pui, pioggia, o de su de, sotto, o de su de, sotto, o de su de, sotto, brule, bruciare, brule, bruciare, brule. Bruciare, brule, bruciare. Clima, clima. Clima, clima. Clima, clima. Clima, clima. Effetto, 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 effetto. Niveau, livello, niveau, livello, niveau, livello. Produire, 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 produire. La glace, ghiaccio, la glace, ghiaccio, fondre, fusione, fondre, fusione, rapido, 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 rapido. Pli. Pioggia. Pli. Pioggia. O dessù de. Sotto. O dessù de. Sotto. Brule. Bruciare. Brule. Bruciare. Clima. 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 Effè. Effetto. Effè. Effetto. Niveau. Livello. Niveau. Livello. Produire. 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 Feble. Basso. Feble. Basso. Feble. Basso. Difficile. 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 Lungo Portafoglio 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 La gref Sciopero La gref Sciopero La gref Sciopero La gref Sciopero Decidere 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 Corso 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 Betu Barca Betu Barca Batu Barca Batu Barca Mer Mare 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 Basso Faible Basso Difficile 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 Oggi barca mer mare mer mare endormi addormentato endormi addormentato sur su sur su sur su sur su en bois di legno en bois di legno en bois di legno en bois di legno evier lavello evier lavello evier lavello evier lavello se plonger tuffo se plonger tuffo se plonger tuffo se plonger tuffo orgeo argento orgeo argento orgeo argento orgeo argento Ver Bicchiere Energia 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 La source Fonte La source Fonte La source Fonte La source Fonte Fee Fata Fee Fata Fee Fata Fee Fata Conte Racconto Conte Racconto Conte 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 Racconto Sur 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 Fata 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 Orgel ى Fonte Fee Fata Fee Fata Conte Racconto Conte Racconto Proprietà Proprietàrio Proprietà Proprietàrio Proprietà Proprietàrio Proprietà Proprietàrio La chance Fortuna La chance Fortuna La chance Fortuna Fortuna Ram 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 Rangé Riga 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 gelosia nord gris grigio grì grigio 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 On espėse con tanti en espėse con tanti en spėse con tanti en espėse con tanti chen catena chen catena chen catena chen catena revenir a ritorno revenir a ritorno revenir a ritorno a ritorno proprietaire proprietario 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 la chance fortuna la chance fortuna ram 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 ranger ranger riga ranger riga jalousie jalousia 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 nord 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 gris grigio gris grigio con tanti con tanti con tanti chen catena chen catena ritorno revenir ritorno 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 trisce truffare trisce truffare trisce truffare tribunal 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 esprit mente esprit mente esprit MENTE DECOVRIR SCOPRIRE DECOVRIRE SCOPRIRE DECOVRIR SCOPRIRE DECOVRIR SCOPRIRE EXPLICA SPIAGARE EXPLICA SPIAGARE EXPLICA spiegare explique spiegare scientific scientifico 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 objectif scopo objectif scopo objektif scopo objektif scopo qualche par da qualche parte qualche par da qualche parte qualche par da qualche parte da qualche parte sign signo Cigno Umido Bagnato Umido Triché Truffare Tribunal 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 Esprit Mente Esprit Mente Découvrir Scoprire Découvrir Scoprire Explique Spiegare Explique Scientific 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 Objectif Scopo Objectif Scopo Quelque part Da qualche parte Quelque part Da qualche parte Cigne Cigno Cigne Cigno Humido Bagnato Humido Bagnato Voleur Ladro Voleur Ladro Voleur Ladro Voleur Ladro Juge Judice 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 Pardon Pietà. Pitié. Pietà. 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 Cuir. Infornare. Cuir. Infornare. Cuir. Infornare. Cuir. infornare fresco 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 continui continua continua continui continua continui continua sudan improvviso sudan improvviso sudan improvviso sudan improvviso respirare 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 conseiller consigliare conseiller consigliare conseiller consigliare conseiller Saggio, sagge, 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 volevolo, ladro, voleur, ladro, giugio, giudice, giugio, giudice. pitié, pietà, pietà, cuir, infornare, cuir, infornare, fred, fresco, fred, fresco, continue, continua, continue, continua, soudan, improvviso, soudan, improvviso, respire, respirare, respire, respirare, conseiller, consigliare, conseiller, consigliare, sage, saggio, saggio, pièce de monnaie, moneta, pièce de monnaie, moneta, pièce de monnaie, moneta, pièce de monnaie, moneta, camarade de classe, compagna di classe, camarade de classe, compagna di classe, camarade de classe, compagna di classe, Monsieur, Signore, Monsieur, Signore, Monsieur, Signore, CANGURO GIA CAPITAL TOA TETTO TOA TETTO TOA TETTO TOA TETTO GLUTON AVIDO GLUTON AVIDO GLUTON AVIDO GLUTON AVIDO TITR TITOLO TITR TITOLO TITR TITOLO TITR TITOLO CAFE BAR CAFE BAR CAFE BAR CAFE BAR PIACE DE MONETE MONETA PIACE DE MONETE MONETA CAMARAT DE CLASSE COMPAGNA DE CLASSE CAMARAT DE CLASSE COMPAGNA DE CLASSE MONSIEU SIGNORE MONSIEU SIGNORE KANGURU KANGURO KANGURU KANGURO déjà già déjà già capitale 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 toi tetto toi tetto gluton avido gluton avido titre titolo titre titolo café bar café bar ski sciare ski sciare ski sciare rayon corridoio rayon corridoio rayon corridoio rayon corridoio membro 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 boulangerie forno boulangerie forno boulangerie forno boulangerie forno saggezza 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 calma Calma Nerveu Mure Parete Mure Parete Mure Parete Mure Parete Bruyant Luminosa Bruyant Luminosa Bruyant Luminosa Bruyant Luminosa Sembler Sembrare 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 Schi Schiare Schi Schiare Rayon Corridoio Rayon Corridoio Membro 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 Boulangerie Forno Boulangerie Forno Sagesse Saggezza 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 Calma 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 Nerveu Nervoso Nerveu Nervoso Mure Parete Mure Parete Bruyant Luminosa Bruyant Luminosa Sembler Sembrare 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 Tu Vuota Tu Vuota Tu Vuota Tu Vuota Traversi Attraversare Traversi Attraversare Traversi Attraversare Traversi Attraversare Fai Fatto Fai Fatto Fai Fatto Fai. Fatto. Apprezzare. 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 Canar. Hanedra. Canar. Hanedra. Canar. Hanedra. Canar. Hanedra. Pistole. Pistola. Pistole. Pistola. Pistole. Pistola. Pistola. Drapeau. Bandiera. Drapeau. Bandiera. Bandiera. Drapeau. General. Generale. General. Generale. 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 generale velocemente velocemente certamente certamente Tu. Vuota. Tu. Vuota. Traversi. Attraversare. Traversi. Attraversare. Fai. Fatto. Fai. Fatto. Apprecier. Apprezzare. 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 Canar. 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 Pistola. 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 Drepeau. Bandiera. Drepeau. Bandiera. General. Generale. General. Generale. Rapidement. Velocemente. Rapidement. Velocemente. Certainement. Certamente. Certamente. La trap. Schiudere. La trap. Schiudere. La trap. Schiudere. La trap. Schiudere. maire, sindaco, maire, sindaco, maire, sindaco, maire, sindaco. cloche, campana, cloche, campana, cloche, campana. Gargiatana, charlatan, charlatano, charlatan, charlatano, charlatano, charlatano. Ghesse. Rovinare. Ghesse. Rovinare. Ghesse. Rovinare. Ghani. Vincere. Ghani. Vincere. Ghani. Vincere. Gagné. Vincere. Outre. Inoltre. Outre. Inoltre. Outre. Inoltre. Inoltre. Rideau. Tenda. Rideau. Tenda. Rideau. Tenda. Rideau. Tenda. Football. Calcio. Football. Calcio. Football. Calcio. Football. Calcio. Mensonge. Mensonga. Mensonge. Menzogna. Mensonge. Menzogna. Mensonge. Menzogna. La trappe. Schiudere. La trappe. Schiudere. Maire. Sindaco Mare Sindaco Cloche Campana Cloche Campana Charlatan Charlatano Charlatan Charlatano Gâché Rovinare Gâché Rovinare Gâché Vincere Gâché Vincere Outre Inoltre Outre Inoltre Rido Tenda Rido Tenda Football Calcio Football Calcio Mensonges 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 Anatroccolo Casco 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 إن Protegi Protegere Protegiele Protegi Protegere Protegi Protegere Protegi Protegiere sfondo rose rosa rose rosa rose rosa rose rosa a tu moment in qualsiasi momento a tu moment in qualsiasi momento a tu moment in qualsiasi momento affecte influenzare affecte influenzare affecte influenzare affecte influenzare assessor sollevamento assessor sollevamento assessor sollevamento assessor sollevamento lieu de travail posto di lavoro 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 Ecriture, graffia, canton, anatroccolo, canton, anatroccolo, casque, casco, casque, proteggere, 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 fond d'écran, sfondo, fond d'écran, sfondo, rose, rosa, rose, rosa, a tout moment, in qualsiasi momento, a tout moment, in qualsiasi momento, affecter, influenzare, affecter, influenzare, ascenseur, sollevamento, ascenseur, sollevamento, lieu de travail, posto di lavoro, lieu de travail, posto di lavoro, écriture, graffia, écriture, graffia. Graffia Graffia Graffia